Scusi ma lei l'ho sguarnito Ma col cazzo che ti è potenziata quella Anse addio OI Andiamo a fare amicizia Li aspettiamo? Però non far benzina Inizi a parlare Ciao Che giro fate? Non ho sentimento Ho sentimento Più o meno si Senti che spussa che sta sta moto Stai bene te? Senza braghe Venite a Calaone? No ma che 20 minuti sei là Sì no potrò tornare indietro Altri 20 minuti Ma si dai Come che vuoi Non è che ci sparano dai Ma che ignoranza Torco Diaz Salve Calaone è un leggermente meglio Quando sei passato C'era il signore Si ha tappato le orecchie Quando hai passato Sì no ma non fa casino È omologato Sì sì ti giuro Io sono del Friuli Quindi ancora peggio Si Era Clea Dove cazzo è? Ma doventa padovana? Doventa padovana? Fa vicendina Orco di Però fa casino Sì vero Fa bagnare la figa Non puoi mettere la cimita cerata Come il capito Six and a half hours later Porco Spacca i freni Abbiamo trovato Situati qua A Teolo Sono le sette e mezza della sera E abbiamo deciso di fare amicizia Molto velocemente E li abbiamo praticamente costretti A venire giù A Calaone con noi Settecento uno Zeta novecento Svm500 CRF quattro e mezzo Nianca mai Cominciamo a scannare Dio Mamma mamma Mi mancavano rientanti C'è un'ignoranza Che neanche Gesù Immagino Porco di Oiii Stolcro Bianca mai Dio Oh come suona Spettacolo Saluti Saluti Oh signano Saluti Cento mesi orari Oh ma Allunga che è un piacere Porco di Senti come è scoppietta Che Panato È molto Bruttaioro Di questa Vabbè che va una vita Questo cazzo di 4,5 Spacca i freni Ma stai scherzi Ma viene su come la tro Ci arrestano se ci fermano Spettacolo Ma quanto cazzo va Ma quanto cazzo va Stracasotto Vai che lo studiamo Questo qua impenna ovunque Quello dietro di me Porco di Spettacolo Porco di Via Vabbè Madre brazza Vadi vadi Eeeh Macarena Mi truffalo qua dentro Ma questa è una Sfigura l'uomo Dio La so Sfigura Cosa ho scelto di rufare Mi hai tirato una sassagnata Adosu Che ho visto la madonna Porco Ma qua i racing Fanno benzina Quando l'hai pagato 20 euro quello Ah scusami 350 Vai su vai su 400 820 Neanche mai Possiamo andare peggio Come è che hai visto la madonna Prima La madonna era proprio bella Ansia Addio Saluti Tenete capo c'è il virus Il virus Il virus Frena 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 Porco di E va via Come dei missili Terra Aria Scusi ma Lei è lo sguarnista È lo sguarnista Ma il youtuber è lo sguarnista Ma no Io mangio il mac Porco due Ma non mangio la babbona La babbona Ah Sossi diadio Sossi diadio Sossi diadio Sei giù porco il tuo dio No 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 Lo so stiopare Che malato dio No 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 Ti metti in mezzo alla strada Forse non mi coglioni di meno Ma lei è tutta a sinistra Ma proprio là in mezzo Spacca i freni Così non si scanda Ah esatto Io la spegno sempre No perché lo consuma È diverso E spegnela Manchi Con la colora Secreta Manchi Con la colora Con la rossa Eh no Ma col cazzo Che ti è potenziata Quella Spacca il tornante Salve Ci sarebbe il limite E dei 50 Siamo leggermente fuori Solo leggermente Non importa Non importa Siamo leggermente fuori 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 Grazie a tutti.